Centro per liberare il sinistro, invece una finita per il tentativo di Aiello, gran parata di Miarelli non è finita, colpo di tacco! E arriva la chiusura con il petto, è ancora un'altra volta di Miarelli, grandissimo, molto reattivo il portiere. Passare questa partita con Marcellino intanto, bravo, ancora una volta Michele Miarelli sul sinistro. La rinforza da qualche dia, sempre quando Miarelli non so il gioco a corso, e da un centimetro di paraolo, per quanto riguarda gli ingegneri, grazie, sono in corso a Gepersonia. E' un'altra volta di Michele Miarelli, serve bene con il mio gran topo per la tenera di rigore, Miarelli! Non voglio salire, mi sento lini, ma sbaglia, non si comano a approfittare, barata di Miarelli, buona Romano! E' un'altra volta di Rocha, attenzione ad Onorio, Rocha prova ad andare fino in fondo, Miarelli! Palla per Ercoletti, a mancino, può calzare, prova lo scabetto, fai di piatto, Miarelli, due balli per il sinistro, anticipando il capito, ancora Wanchi, palla per lo Cicero! Miarelli! Palla per... Palla per Carlignos! Lancia dentro, edu, dopo più, edu! E' un'altra volta del numero 20, a buon funzione! Palla, nasconde il pallone, apparecchia per cagà, secondo palo, Miarelli strepitito! O bai! Midoio centrale per la confusione di Mascao! Pallina contropiene, dopo più, per il mondo! Non va un'altra volta di Giocio! Quei n'era di Morelli, attentatelo il pallonetto! Palla per Paolino! Paolino, il tiro! La risposta di Miarelli! Non è troppo grande, non è vero che la paura della Piazza giunta! Palla, mostra, il tiro! Mioceo, per Fezzi! Anzi, scusate per Gioarda, con Miolletta, è stato un sogno! Miarelli! Forti, forti, forti! Stiro di Simi! Miarelli! Pone subito per Celusi, attenzione la possibilità in contropiede, arriva il pallone in mezzo! Simi! E che risposta di Miarelli! Quello è stato bello, indubbiamente, attenzione però perché Borrutto ha un'altra chance, Borrutto contro Dalcin! Lo rivediamo, aspetta Andrea, Cimanghino perché è miracolo di Miarelli! Poi Cimanghino in mezzo a rovesciata, altro miracolo di Miarelli! Tre volte in Villi! E poi ti salta! Poi lascia Cuzzolino! Miarelli! Cuzzolino è schiamica di Miarelli, ha più sposto! Cuzzolino! Miarelli! Infortunio con peso! Eccolo Luca Ien! Miarelli! Cuzzolino! Cuzzolino! Eccolo Villi! Eccolo Villi! Eccolo Villi! Eccolo Villi! Il tiro bello amo, il pallone che si alza e i fai... Miarelli, poi arriva Jefferson, ancora Miarelli, Raffinia, calcia in diagonale, dentro per Cimanguigno che controlla, calcia Miarelli, è super! E poi miarelli, poi Jefferson, che calcia ancora, ancora Miarelli, cimanguigno, calcia ancora Miarelli! 3 piedi, raddoppiato, Teo Libeira, Miarelli la lascia lì, Calderalli! E Miarelli, con il corpo!